non ci credo l'hai sticcato? l'ho stuccata con la sticky e ho aiutato anche l'altro, una mano aiutato qua ne ho bruciato ah è un fantasma un fantasma qualcuno può strappare mannaggia si sparano al buchino sopra ma abbiamo riuscito buonasera l'altro colpo era morto mannaggia Gesù era non ho più medikit questo mi dovete coprire ne avevo visto uno qua da qualche parte ma mi fanno sicuro wallbang poi i proiettili trapassano le concertine giusto? si cento per cento teoricamente si che è stato? ma io che è stato? che è stato? ma dovrebbero essere due one shot teoricamente che è stato? Sì Non ho più niente Ma questo è buono con la capa Non muoiono più Che schifo Oh Pustè a questa finestra Non muoiono più E' buono E' buono E' buono Però coprivamo E uno di voi andava a filare bomba Mamma mia C'è stata stupesca Grande Hai preso pure qualcuno Adesso mi stupesca C'è uno qua con i penny shot E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono Questo c'è Un dott'olito E' buono Non ho medici E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono Arrestato la femmina Dai cazzo che culo Deve ricaricare e si deve levare la cosa Ah ok G fucking G Grande la devo anche clippare Per la kill con la stichia all'inizio